musica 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 allora se dovresti essere eletto sindaco la barca a grande stato e con saluto il mitimo cortone ce la fiamo ci facciamo un bello di un pettino di pasta e cose perchè è l'unico che si è fatto vedere intorno ai pescatori però ce le mancano le cose a grattere però ce le mancano le cose a grattere la barca